Lascia va, se il farmico non si ferma in basso Ricorda, noi, io non giocaremmo per passione, ma per l'ossessione, per l'ossessione E che questa frase fa molto riflettere, però va bene Io giocaremmo solo perchè sono costretto E io perchè ci sono ossessionato Vabbè ma tua madre era una troia, cioè, ma dillo che era una troia, perchè non c'è nulla di male, cioè Allora, questa frase